Sempre caro mi fu quest'armocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude, ma, sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il corno si spaura, e come il vento odo stormir tra queste piante, io, quello infinito silenzio, a questa voce vo comparando, e mi soffia in l'eterno, e le morte stagioni, e la presente, e viva, e il suon di lei. Così, tra queste immensità sannega il pensier mio, e il naufragar mi addolce in questo mare.